Il capo dei pastori di Cascio Facciamoli fermati Ci siamo, ci siamo Attenzione, usate un pochettino più avanti Abbiamo anche alle fatture dalla gallina Prego, scostate Stretto di mano Stretto di mano Aspetta Vai avanti Ci fermi un attimo Vai stretto di mano Speriamo che sia l'ultima Avanti la stretta di mano Mi pare un 150-180 Vabbè, l'elettrico Dopo No, è più lunga perché non da ieri Sì, sì Vengo io Vai nel prese Cosa dici? Sei in diretta Cosa dici? Una bella qua In diretta è sindaco E' un nostro sponso Sì Fali venire Fali venire Veloce, veloce Veloce Battista Gli amici del Colcone vogliono dedicare una canzone Sono già qui Sono qua Sono qua dietro Si vedono subito Le vogliono dedicare Le vogliono dedicare Le vogliono dedicare Facciamo quella Lino di Sasser Della brigata Sasser Della brigata Sasser Si sta? È brutto È brutto Un po' di silenzio Allarghiamoci un po' per cortesia che sono in tanti Allarghiamoci un po' per cortesia che sono in tanti Pronti? Eccola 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 Ale Un po' di silenzio Eccola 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 Pag connotate E con sa mano sinna, sa mento gioventù e desatigna Siamo istiga del culto antico alzente, c'è un inimigo prima e a suo coro Bovo, il nostro ore si insegna, proso l'onore desitale e desatigna Da esa trincea, fin a sa Croazia, c'è giustizia Da esa trincea, fin a sa Sacroazia, s'ho stata lì, osani scrittusi